Ciao a tutti! Spesso quando pianifichiamo un viaggio tendiamo a concentrarci sulle mete più famose e popolari, ma il mondo è pieno di tesori nascosti che aspettano solo di essere scoperti. Da luoghi ricchi di cultura e storia a impressionanti destinazioni naturali, questi luoghi offrono un'esperienza autentica e unica. Allora, senza ulteriori indugi, iniziamo questa avventura indimenticabile. Chefchaouen è un'affascinante città del Marocco ed è conosciuta per i suoi edifici dai toni vivaci e per le sue tradizioni uniche. Iniziando la tua esplorazione di Chefchaouen, sarai subito colpito dai suoi stretti vicoli lastricati e dalle facciate degli edifici che sono state dipinte in varie tonalità di blu. Passeggiare per le sue stradine pittoresche è un'esperienza indimenticabile, dove ogni angolo offre uno scorcio da imprimere nella memoria o nella fotocamera. Oltre alla sua estetica affascinante, Chefchaouen offre anche una vivace cultura locale. Le sue piazze animate sono il luogo ideale per osservare la vita quotidiana e interagire con la gente del posto, mentre i mercati locali ti offriranno l'opportunità di acquistare souvenir artigianali unici come tappeti, ceramiche e tessuti. Per gli amanti della natura, questa splendida città marocchina è circondata da paesaggi meravigliosi. Esplora la magia di Luang Prabang, una delle città più affascinanti del sud-est asiatico. Situata nelle montagne del Laos settentrionale, questa località offre un'esperienza unica che merita di essere scoperta. Contrariamente alle mete turistiche più popolari, Luang Prabang regala un'atmosfera autentica e un'immersione nella cultura tradizionale laotiana. La città è conosciuta per il suo centro storico, dichiarato patrimonio dell'umanità dall'UNESCO, che racchiude una ricchezza di templi antichi, monasteri e palazzi regali. Luang Prabang è anche famosa per i suoi mercati notturni, dove puoi immergerti nel vivace mondo dei colori, dei suoni e dei profumi dell'artigianato locale e dei prodotti alimentari. Da oggetti d'arte tradizionale a tessuti pregiati, qui troverai una varietà di souvenir unici da portare a casa. Una visita a Luang Prabang non sarebbe completa senza esplorare le sue bellezze naturali. Il fiume Mekong, che scorre vicino alla città, offre la possibilità di fare una crociera panoramica, ammirando le colline verdeggianti e i villaggi tradizionali lungo le sue sponde. Potrai anche visitare le famose cascate di Guangxi, un paradiso naturale con piscine azzurre e cascate spettacolari, perfette per un rinfrescante bagno o per una semplice passeggiata nella natura. Hai mai sentito parlare di Cattaro o Kotor? Questa affascinante città del Montenegro potrebbe non essere una meta turistica molto conosciuta, ma merita sicuramente una visita. Con la sua combinazione di paesaggi meravigliosi, una ricca storia e un'atmosfera incantevole, Kotor è una delle città meno note ma più affascinanti dell'Adriatico. Immagina di camminare per le strade strette e acciottolate di una città medievale ben conservata, circondata da mura antiche che si ergono maestose sulle acque della baia di Kotor. Questa città fortificata, dichiarata patrimonio dell'umanità dall'UNESCO, è piena di tesori storici e culturali da scoprire. Uno dei luoghi più rappresentativi è il suo suggestivo centro storico, noto come Stari Grad. Questa intricata rete di strade e piazze è un vero e proprio labirinto di meraviglie architettoniche, tra cui chiese, palazzi e torri che risalgono al periodo veneziano. Ma non è tutto. La bellezza di questa città si estende anche oltre le mura della città vecchia. La baia di Kotor, con le sue imponenti montagne che si riflettono nelle acque tranquille, offre paesaggi spettacolari che lasciano senza fiato. Se sei un appassionato di viaggi, probabilmente hai sentito parlare di Kathmandu, la capitale del Nepal. Ma hai mai sentito parlare di Bhaktapur? Questa antica città, anch'essa dichiarata patrimonio dell'umanità dall'UNESCO, è un vero e proprio museo vivente dell'architettura Nevari. Camminare per le sue antiche strade, immergersi nella sua atmosfera unica e ammirare le sue opere d'arte architettoniche ti farà sentire come se fossi tornato indietro nel tempo.
Il centro di Bhaktapur è piazza Durbar. Qui troverai palazzi, templi e monumenti magnificamente decorati che rappresentano la ricca eredità culturale della città. Il famoso tempio Nyatapola, un capolavoro di design architettonico, domina piazza Taumadi con i suoi 5 piani e le sue splendide sculture. Bhaktapur è anche conosciuta per la sua produzione artistica, in particolare per la ceramica e la tessitura. Durante la tua visita avrai l'opportunità di ammirare gli artigiani locali al lavoro, creando opere d'arte uniche e di prenderne alcune come ricordo. La città è circondata da splendidi paesaggi naturali, tra cui le maestose montagne dell'Himalaya. Salento, in Colombia, offre una combinazione unica di paesaggi mozzafiato, cultura vibrante e un'esperienza autentica. Salento si distingue per il suo incantevole centro storico coloniale, con colorate case tradizionali e balconi fioriti. Camminando per le sue strade ci si può immergere nell'atmosfera affascinante e rilassata di questo pittoresco villaggio. Per gli amanti dell'avventura, Salento offre numerose opportunità. Puoi intraprendere escursioni attraverso la valle del Cocora, immergendoti nella rigogliosa foresta pluviale e scoprendo sentieri che ti porteranno a cascate, fiumi e incredibili punti panoramici. Inoltre, gli appassionati di birdwatching potranno avvistare una varietà di specie di uccelli esotici che abitano queste terre. Essendo parte del famoso triangolo del caffè colombiano, Salento è il luogo ideale per imparare tutto sul caffè. Puoi partecipare a un tour delle piantagioni di caffè locali, dove ti sarà mostrato il processo di coltivazione, raccolta e lavorazione del caffè. Avrai anche l'opportunità di degustare alcune delle migliori varietà di caffè al mondo. La gastronomia di Salento è un'esperienza da non perdere. Potrai assaporare piatti tipici della regione, come la bandeja paisa, un pasto abbondante che include carne, fagioli, riso, uova e avocado. Inoltre puoi deliziarti con i frutti freschi locali, come guanabana e maracuja, che ti stupiranno con i loro sapori esotici. In viaggio verso l'Asia facciamo tappa in Vietnam e ci dirigiamo verso la pittoresca città di Hoi An. Situata lungo le sponde del fiume Tu Bon, Hoi An è una destinazione unica che offre una combinazione affascinante di storia, cultura e bellezze naturali. Hoi An è famosa per il suo centro storico, dichiarato patrimonio dell'umanità dall'UNESCO. Camminando tra le sue strade, circondate da edifici affascinanti in stile coloniale, ci si immerge in un'atmosfera magica. La città è famosa anche per le sue lanterne colorate che decorano le vie, creando un'atmosfera romantica durante le ore serali. Hoi An è rinomata per la sua tradizione artigianale. Qui avrai l'opportunità di visitare botteghe e laboratori artigianali dove gli abili artigiani lavorano la seta, la ceramica e il legno per creare autentiche opere d'arte. La città è famosa per i suoi piatti deliziosi e autentici, come Khao Lau e Banh Mi. Hoi An è ben nota per le sue splendide spiagge, dove potrai rilassarti sulla sabbia dorata, fare una nuotata o fare una varietà di attività come snorkeling, immersioni e kitesurfing. Esploriamo insieme una destinazione affascinante e unica situata lungo la costa della Namibia, Lüderitz. Questa pittoresca città offre un'esperienza autentica e si presenta come un'alternativa affascinante alle solite mete turistiche. Mentre ti immergi nelle sue strade sarai colpito dagli edifici che riflettono l'influenza coloniale tedesca. Lüderitz è famosa per la sua architettura unica che combina elementi di stile tedesco, Art Nouveau e Art Déco. La costa selvaggia, le dune di sabbia dorate e l'oceano azzurro creano una scenografia spettacolare. Lüderitz offre anche opportunità per gli amanti della fauna selvatica. Nelle vicinanze puoi visitare la riserva di pinguini di Halifax, dove potrai osservare da vicino questi adorabili uccelli in un ambiente naturale. Infine, non puoi perderti una visita a Kolmanskop, una città fantasma abbandonata a pochi chilometri da Lüderitz.
Qui le antiche case sono state lentamente sepolte dalla sabbia, creando un'atmosfera surreale e affascinante. Immersa nello splendore dello stato del Rajasthan, Udaipur incanta i visitatori con la sua architettura regale e i suoi scenari da sogno. La città è famosa per i suoi palazzi magnifici, i templi secolari e i laghi, che contribuiscono a creare un'atmosfera magica e romantica. I palazzi di Udaipur sono vere e proprie opere d'arte architettoniche. Uno dei luoghi imperdibili è il palazzo della città. I dettagli intricati, le facciate riccamente decorate e gli affreschi raffinati ti trasporteranno in un'altra epoca. Altro gioiello di Udaipur è il lago Picola, un lago artificiale circondato da colline e palazzi. Al tramonto, il lago si illumina di colori caldi e vibranti, creando un'atmosfera romantica e suggestiva. Udaipur vanta anche una ricca tradizione culturale. Puoi visitare il tempio Jagdish e immergerti nella spiritualità e nelle tradizioni millenarie dell'India. I mercati locali offrono l'opportunità di esplorare l'artigianato locale, dove potrai trovare splendide opere d'arte, gioielli e tessuti tradizionali. Ci spostiamo in Cile per esplorare una città affascinante e ricca di storia, Valparaíso. La sua caratteristica distintiva sono le case colorate che si aggrappano alle pendici delle colline, creando un panorama vivace e pittoresco. Un modo ideale per iniziare l'esplorazione di Valparaíso è salire a bordo di una delle storiche funicolari che collegano le diverse parti della città. Questi affascinanti mezzi di trasporto ti condurranno attraverso i vari quartieri, permettendoti di godere di panorami spettacolari lungo il tragitto. Valparaíso è rinomata anche per la sua vivace scena artistica e culturale. Durante il tuo soggiorno avrai l'opportunità di ammirare i murales colorati che decorano le pareti della città, rendendo ogni angolo un'opera d'arte a cielo aperto. Ci spostiamo ora verso un'isola affascinante e ricca di biodiversità, il Madagascar. Nel cuore di questa terra straordinaria sorge Antananarivo, la sua capitale. Situata sulle colline dell'altopiano centrale, Antananarivo è una città affascinante che offre una panoramica autentica della cultura malgascia. La sua storia millenaria, le strade pittoresche e gli edifici storici la rendono un luogo di grande interesse. Uno dei luoghi più iconici di Antananarivo è la Rova, il complesso del Palazzo della Regina, che si erge sulle colline dominando la città. Antananarivo è anche famosa per i suoi mercati, che offrono una varietà di prodotti artigianali locali, come tessuti, sculture in legno e gioielli. Ma il Madagascar è famoso anche per la sua eccezionale biodiversità, e una visita a Antananarivo può includere anche escursioni nelle vicine riserve naturali. Potrai ammirare la flora e la fauna uniche, come i famosi lemuri. Il nostro viaggio termina qui. Speriamo che questa lista abbia stimolato la vostra curiosità e vi abbia mostrato l'ampia varietà di destinazioni affascinanti che il nostro pianeta ha da offrire. Che siate appassionati di cultura, amanti della natura o semplicemente desiderosi di allontanarvi dalle solite rotte turistiche, queste città offrono un'esperienza autentica e indimenticabile. Sono i gioielli nascosti che meritano di essere visitati e che vi lasceranno con ricordi indelebili. Vi ringraziamo per averci accompagnato in questo tour e vi auguriamo di realizzare tutti i vostri sogni di viaggio. Alla prossima!